Nuovo episodio di Top Up, la serie che mi piace di più del canale. Anche oggi ho trovato 5 applicazioni molto interessanti. La prima applicazione si chiama Authy ed è un'applicazione per l'autenticazione a 2 fattori. Se non sapete cos'è l'autenticazione a 2 fattori, vi invito ad approfondire su questo argomento, perché è un argomento secondo me molto utile per aumentare la sicurezza informatica. Vi lascio qui in alto il video che ho fatto un po' di tempo fa, dove vi spiego passo passo cos'è, come attivarla, come funziona, tutto nei minimi dettagli. In quel video vi parlavo di Google Authenticator per ricevere i codici di autenticazione. Bene, Authy è un'alternativa a Google Authenticator, che ha però molte migliorie. Innanzitutto ha la possibilità di proteggere l'applicazione con un PIN o con un'impronta digitale per evitare quindi accessi indesiderati, e soprattutto ha la possibilità di essere utilizzata su più dispositivi contemporaneamente e anche su computer, cosa che Google Authenticator non ha. Infatti Authy crea un backup criptato dei nostri dati su cloud, in modo che noi, registrandoci con il nostro numero di telefono, lo potremo prendere su più dispositivi contemporaneamente. Cosa fantastica, perché se perdete il telefono e state utilizzando Google Authenticator, dovete riconfigurare tutto, perché Google Authenticator non ha un backup, e se dovete accedere a un account che ha solo l'autenticazione a 2 fattori con Google Authenticator e non avete il telefono con l'app perché vi è stato rubato, se rotto, siete fritti. Non c'entrate più, e questo è un grande vantaggio di Authy, che quindi vi consiglio di sostituirla a Google Authenticator, così come ho fatto io. Seconda applicazione, Ctrl F. Ctrl F è come la shortcut che si usa sui computer per cercare una parola in una pagina web. Infatti il funzionamento di questa applicazione è semplicissimo: scrivete una parola nella barra di ricerca in alto, inquadrate un libro, un testo dove si vede questa parola, soprattutto se è cartaceo, perché se è digitale non ha molto senso, e lui automaticamente in pochissimi secondi troverà quella parola nel testo che avete inquadrato. È veramente veloce, vi selezionerà la frase dove si trova quella parola, e ragazzi è la vita, soprattutto per alcuni esercizi sui libri di scuola. Ad esempio, quante volte è ripetuta questa parola, trova il pezzo in cui si parla di questo, ecco, prendete una parola chiave, la cercate e trovate subito. Fantastica. Terza applicazione, Turbo VPN, e come dice il nome è un'applicazione VPN per Android. Ha la particolarità di essere gratis, ma a differenza di altre VPN gratis non ha nessun limite di traffico, quindi potete anche starci collegati 10 anni e non vi dirà di passare al piano premium. Entrando nell'applicazione e cliccando sulla carota potete connettervi alla VPN, automaticamente selezionerà un paese casuale, ma volete potete anche selezionare un paese manuale tra Stati Uniti, Canada, Germania, Inghilterra. Purtroppo la versione gratuita i paesi sono abbastanza limitati, nella versione premium ce ne sono molti di più. Tra l'altro, una cosa che mi è piaciuta molto, soprattutto essendo gratis, è lo split tunneling. Potete quindi decidere di utilizzare la VPN solo su determinate applicazioni e quindi escludere da VPN altre applicazioni, cosa fantastica che si trova su pochi servizi e soprattutto su pochi servizi gratuiti. La quarta applicazione è Google Esplorazioni, un'applicazione di Google creata proprio da Google stessa, sconosciuta, ma che secondo me potrebbe essere carina. Una volta installata nel vostro telefono avrete un sacco di un sacco di tour virtuali di alcuni posti che possono essere posti nel mondo, addirittura anche in certi casi alcuni musei che potete andare a scaricare nel telefono e andare a vederli cliccando sul tasto View. Avrete una visione a 360 gradi, quindi potete proprio muovervi nella scena come se siete in quel posto, e tra l'altro in basso c'è una piccola card con la descrizione che vi spiega cosa state vedendo. In ogni set ci sono circa 7-10 posti e potrebbe essere carino quando non avete niente da fare per scoprire qualche posto nuovo. Se avete un visore della realtà aumentata potete utilizzarlo per quindi rendere l'esperienza ancora più immersiva, e tra l'altro alcuni set, come ad esempio quelli che fanno vedere oggetti, come ad esempio quello di Leonardo da Vinci, permettono di vedere questi oggetti in realtà aumentata, proprio muovendoli e andando a vedere i dettagli. Insomma, l'applicazione secondo me è fatta molto bene, sconosciuta, ma che può essere utile soprattutto per i più curiosi. La quinta e l'ultima applicazione di oggi è GoPro Quick, un'applicazione appunto sviluppata da GoPro che io adoro. Permette di fare dei video, diciamo, ricordo, in cui potete mischiare dentro delle foto, volendo anche dei file video, ed è basata sull'intelligenza artificiale. Infatti non dovete fare altro che selezionare le foto o i video da inserire nel video finale, e lui in pochissimi secondi creerà un video che già di per sé così è molto professionale, potete già condividere. Se non vi piace però lo stile, le transizioni, potete tranquillamente modificarle scegliendo uno dei tanti stili messi a disposizione. Tra l'altro la
purtroppo recentemente si è aggiornata aggiungendone molti di nuovi. Inoltre una cosa molto bella è che a ogni stile corrisponde una musica e le foto del vostro video andranno a ritmo di musica. Tra l'altro, se non vi piacciono le musiche predefinite, potete anche caricarne una personalizzata dal vostro telefono, e anche in questo caso l'applicazione andrà ad analizzare il brano e andrà a far andare le foto a ritmo di musica. Veramente fantastico. Potete volendo aggiungere dei piccoli filtri al video, modificare la durata del video per i vari social, il formato quadrato, verticale oppure orizzontale. Potete anche volendo aggiungere dei testi sia come didascalie alle foto sia come titolo iniziale oppure finale. Un'applicazione veramente fantastica che io vi consiglio di provare, di tenere installata per realizzare brevi video da condividere con gli amici. Quindi ragazzi, io spero questo video vi sia piaciuto. Se è così, iscrivetevi al canale, lasciate un bel mi piace, iscrivetevi anche nel canale Telegram e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!